questo è il momento, voglio dire, oltre appunto della pomposità, degli allarmi, dell'emergenza, questo è il momento della riflessione, perché vedi, Mauro, hai esordito dicendo no, praticamente che siamo tornati qui di nuovo, ci siamo di nuovo convocati a parlare di un'ennesima strage che tra l'altro non è nemmeno fotocopia di quella di Charlie Hebdo in cui ci siamo ritrovati qua io e te, ti ricordi? Sì, era gennaio, abbiamo fatto anche una bella edizione di, cos'era, Radio Osteria, come si chiama? No, abbiamo fatto una roba insomma anche dagli Enart in Pindaur, ecco. Sì, esatto, e l'amarezza è proprio qui, cioè è possibile mai che regolarmente ci dobbiamo trovare non solo a commemorare dei morti e morti in quel modo, ma a riflettere su questi moniti che peraltro erano abbondantemente prevedibili, era tutto chiaro. Mi ha fatto piacere, tu hai ospitato qua tempo fa un caro amico che adesso non c'è più, Khaled Fouad-Elam. Sì. Khaled Fouad-Elam, mi ha fatto piacere relativamente che ieri la sorella, con cui io sono in contatto, lei vive a Lione, la sorella, compulsando la mia bacheca Facebook, lei ha condiviso un video che io avevo messo su Facebook diversi mesi fa, dove c'erano dei jihadisti francesi che annunciavano chiaramente che la tempesta sta arrivando in Europa, jihadisti francesi che parlavano in francese ai francesi. Si è materializzato venerdì a Parigi uno spettro che era preconizzato nei documenti dell'intelligence, nei rapporti delle agenzie che si occupano di sicurezza e di terrorismo, era tutto chiaro, non voglio dire prevedibile perché lo schema è stato anche abbastanza relativamente innovativo, ma si poteva fare di più per prevenire questa mattanza. E allora, senza scadere nella retorica, senza fare facilmente quelli che dopo dicono si poteva fare di più, io non voglio dire questo, io dico che forse è arrivato il momento di interrogarci, e forse sarà bene appunto passare immediatamente a Hulbeck, interrogarci sulla sfida vera, cioè della presenza in Europa di persone non poche, non miliardi fondamentalmente, ma non poche, che sono quello che potremmo definire il nemico dentro, cioè il potenziale, perché chi, non è come potenziale, hanno fatto 130 morti e 500 però hanno fatto in un po' da in sé anche 3.000, è vero che sono un'enormità, però Fevelin anche di tante altre persone che stanno cambiando. Ma sì, noi ne abbiamo parlato a gennaio, cioè rifacendosi, insomma ci sono, lo sappiamo io e te in radio, lo ripetiamo spesso, scrittori che un po' anticipano i tempi, cioè credo sia anche il ruolo della letteratura questo, lo è sempre stato, è vecchio come il mondo e quindi continua un po' ad esserlo. Fa impressione la poesia che ho letto di Pasolini, perché se pensiamo che è stata scritta 51 anni fa veramente impressione, e insomma vedeva oltre. Holbeck vede il dopodomani sostanzialmente, nel libro ci sono tanti riferimenti, pensiamo solo a un dato di fatto che è stato fondato credo ad ottobre, tra ottobre e novembre, il primo partito in Francia islamico musulmano si presenterà alle prossime elezioni regionali, cioè cambia solo il nome del capolista, ma insomma nel romanzo di questo si parla, anche se nel romanzo di Holbeck i passaggi sono già avvenuti, quelli dello scontro, ed è quasi una società che insomma la società occidentale sceglie una dolce sottomissione all'Islam. Ora il punto qual è? Io non sono un tuttologo, quindi sto sulla letteratura, mi sembra già anche troppo, però c'è un'impressione. Non c'è nessun attacco ai valori occidentali da fuori, Mauro. Cioè, i valori occidentali sono stati ammazzati dagli occidentali. Che non l'ultimo per capirlo. È inutile scaricare la colpa a dei barbari ai confini d'Oriente. Cioè, insomma, è un po'
siamo un po' agli albori dell'Occidente, siamo l'antica Roma, siamo l'ultimo impero romano d'Occidente oggi, quindi tutti sdraiati sostanzialmente sulle panche a bere, a mangiare, il 99% della popolazione obeso, che ha problemi non di fame o di crisi, ma problemi di dimagrire, e ha ammazzato abbondantemente dal dopoguerra ad oggi ogni tipo di valore, dimenticando i valori della resistenza, eccetera, eccetera. Ma di che libertà stiamo parlando in Occidente quando tutti ci vestiamo con la stessa marca? Di che fraternità stiamo parlando in Occidente quando tutti tentiamo di fregare l'altro per aumentare il proprio profitto in banca? Ma di che uguaglianza parliamo in Occidente? Che basta prendere un qualsiasi trattato di economia e si vede che dagli anni 70 in qua il divario tra ricchezza e povertà è il divario più esplosivo nell'arco della storia industriale. Cioè, ma di cosa stiamo parlando? Ma come facciamo a dare la colpa all'attacco ai valori occidentali da parte di estranei? Li abbiamo uccisi noi i nostri valori. E siamo gli antichi, siamo oggi la riproposizione in senso veramente ironico e drammatico dell'antica Roma, che verrà invasa dai barbari, ma è naturale, verrà invasa da popolazioni che sono arrabbiate. Peggio ancora, commettiamo un errore ancora più grave, primo di non fare autocritica, ed è il primo errore delle società che muoiono, quello di non vedere ciò che sono, di non vedere la marcescenza del proprio corpo, primo grande problema. Il secondo, tentando di creare un conflitto con quelli che noi crediamo barbari, tenendoli nelle tendopoli, non dandogli opportunità di entrare, non riconoscendogli nulla di nulla, i figli dei figli, che diceva Pasolini, che rimangono sempre figli dei poveri nonostante siano nati nei nostri paesi. Creando questo conflitto creiamo rabbia, non possiamo pretendere un'amicizia o un riconoscimento. Quindi prima di andare a scaricare bombe altrove, proviamo a vedere, secondo me, se c'è ancora una piccola possibilità di autocritica di quello che è l'Occidente, altrimenti siamo destinati a concludere questo ciclo. Cioè non si tratta di profezie, basta guardare cosa ci circonda, basta guardare cosa pretendono le banche da noi, esempio. Cioè, qui c'è già la fine dei valori per mano nostra. In Sottomissione sostanzialmente si racconta questo, cioè il protagonista è questa cosa qui, va in chiesa ad un certo punto, rimanendo al libro, va in chiesa e tenta attraverso la figura della Madonna e di Cristo di ritornare occidentale, di ritornare in qualche modo cristiano. Ad un certo punto esce dalla chiesa sconfortato e dice: non vi riconosco più, cioè non sento più nulla per la mia cultura, non sento più nulla per il Dio che mi hanno insegnato a pregare, non esiste più niente. E a quel punto arriva l'attrazione di altro, di un altro tipo di vita, e quasi quasi dice: beh, quasi quasi mi conviene accettarlo. Ora il punto è proprio qui, è tutto qui. Cioè, cos'è l'uomo occidentale d'oggi? Io ho la mia idea, che la metto in letteratura da tanto tempo, e sarà, prego Dio ogni volta che sia un'idea sbagliata. Mi pare che i fatti, ahimè, inizino ad essere troppi e troppo simili a quello che certi scrittori come noi raccontiamo. Questo è preoccupante, e la mancanza di riflessione, come diceva l'ospite. Marco, tu ci rispondi perché alla buttata sarebbe scritto Suartes, Massimiliano. Noi facciamo una riflessione corta, però le facciamo, le invii proprio in maniera un po' differente rispetto a ciò che è stato fatto a Tor. È quasi del tutto condivisibile quello che dice Massimiliano. Ci sono alcune puntualizzazioni, ma che non voglio fare perché preferisco evidenziare i punti in cui mi trovo in contatto, perché è da tempo che alcune mosche bianche marginalizzate, spesso tacciate di essere appunto esagerate, parlano di declino, tramonto, suicidio dell'Occidente, e io da tempo non solo leggo ma anche mi permetto di riportare il pensiero
di questi personaggi che generalmente associano nella loro discussione questo tramonto anche all'avanzata dell'Islam. Allora dobbiamo anche intenderci cosa significa avanzata dell'Islam. Sì, anche ciò che significa Islam, perché è una roba un po' più complicata, sa che sei ecco. una roba unica, no. Un esercito unico sta invadendo tutte. No, ecco, allora attenzione. Mi piace questo modo di argomentare in cui entriamo sempre più nel dettaglio, perché effettivamente noi abbiamo più Islam, questo è quello che cerco di spiegare spesso anche agli stessi musulmani. Mi capita di partecipare ai dibattiti con esponenti delle comunità che quando vengono interrogati in tal senso dicono no, c'è un solo Islam. Non è vero, perché la storia dell'affermazione, dell'espansione, del radicamento di questa religione profetica scaturita nel cuore dell'Arabia al principio del VII secolo è una storia di pluralità, di differenziazioni, di ibridazioni, l'esistenza di persone che oggi dicono guardate che l'Islam è uno solo, è un volto postmoderno dell'Islam legato a un fenomeno in cui siamo tutti immersi, che è l'avvento della società dell'informazione, di internet, delle reti, che permette per l'appunto anche di affermare nuovi movimenti, nuove leadership, dando l'impressione che siano universali. Uno di questi movimenti, una di queste leadership è quella dello Stato islamico, e non possiamo adesso ignorare che lo Stato islamico sta facendo proseliti e ha successo, perché i numeri non sono appunto numeri stratosferici, ma sono numeri sufficienti per mettere in ginocchio popoli, stati, governi lì in Medio Oriente. E a quanto pare adesso, visto che l'Occidente, dopo aver balbettato per diverso tempo, lasciando spazio alle potenze regionali che lì hanno fatto un bel casino, e adesso si tenta di reagire, ma si reagisce a metà, sì con gli aerei ma no con gli stivali. Adesso la Francia da tempo, da qualche settimana, aveva deciso di intensificare l'offensiva, e lo ha fatto, attenzione, lo ha fatto perché se avete letto bene i giornali, ha deciso di cominciare a bombardare la Siria perché erano giunte informazioni di intelligence sulla nascita di fermenti rivolti proprio verso l'Occidente, cioè c'erano informazioni chiare sulla volontà di colpire in questo modo la Francia, e infatti io ricordo molto bene che Hollande, Valls, il premier, dicono noi colpiamo in modo preventivo perché vogliamo evitare che questa cosa debordi nel nostro allora tu dici prove di forze dopo ognuno chiappe per consocchi altri segniti. No, allora io non sono un guerrafondaio, però sono, per l'amore del cielo, io però sono un realista, e trovo abbondantemente stucchevole l'atteggiamento in questo momento, l'atteggiamento per cui non si fa la guerra, non si risponde alla guerra con la guerra, perché io sono da tempo offeso a morte nei confronti dell'aggressione a tutti i valori che sono condivisi da miliardi di persone su questa terra, violati dal califfato. Perché non lasciamo perdere le esecuzioni spettacolari dei poveri ostaggi, dei volontari, gente che è andata lì magari a fare un lavoro umanitario, lasciamo perdere questi episodi spettacolarizzati, e chiedo scusa, la discriminazione, il terrore sistematico sulle minoranze religiose, queste cose noi praticamente, allora, se le lasciamo, perché siccome noi non vogliamo fare la guerra, lasciamo che abbiano libero corso, e noi, tra l'altro, loro ce le sbattono in faccia sistematicamente per mostrarci come loro sono potenti, possono fare quello che vogliono e nessuno li ferma. Io sono offeso da queste violazioni e francamente mi dà fastidio che abbiano libero corso e che nessuno si dia veramente abbia veramente la volontà
di invertire il corso di questa storia che si è avvitata in una spirale di barbarie. Chiamiamola barbarie, perché come vogliamo definire la schiavizzazione delle minorenni yazide? La sappiamo la storia delle yazide, la sappiamo, ci sono testimonianze incredibili di quello che è successo a questo micro popolo, a questa micro cultura, a questa micro religione che era lì, che viveva pacificamente da più di 2000 anni, e sono arrivate queste squadracce e hanno fatto delle cose inenarrabili. Allora noi possiamo dire non si fa la guerra, allora però per favore non diciamolo, non diciamo niente, facciamo finta di nulla, perché qualunque parola in questo momento mi sembra stucchevole, perché lì si stanno compiendo si sta consumando l'incontrario di tutto quello che noi rappresentiamo e facciamo nella nostra vita quotidiana. Ricordo solo una cosa, insomma, è un simbolo. Alcuni anni fa, insomma, nel centro di Roma, il Presidente del Consiglio della Repubblica Italiana aveva invitato Gheddafi, le sue enormi tende, l'aveva fatto accampare, e essendo quella volta Presidente del Consiglio anche proprietario e padrone delle maggiori reti televisive italiane, aveva convinto una serie di ragazzine che ballavano col culo fuori in televisione a Canale 5 alle 8 di sera a convertirsi all'Islam. Cioè, questo non accadeva 800 anni fa, quanto accadeva 10 anni fa, meno di 10 anni fa. E ora gli stessi politici che organizzarono quella grandissima buffonata nel centro di Roma sono quelli che inneggiano ai bombardamenti in Siria. E quindi io continuo a chiedermi questo. Come inneggiano? Per esempio la destra italiana, cioè non mi ricordo il nome dell'ex ministro, adesso insomma uno che è sempre in televisione, cioè era lì sotto la tenda a convincere queste ragazzine a convincere l'Islam, e oggi inneggia i bombardamenti in Siria, aveva detto in 15 minuti dobbiamo spazzarli via. E questo è l'Occidente, questa cosa. Per cui come poter fare da questo punto di vista della morale fuori dai nostri confini, io ancora me lo chiedo. Rimango dell'idea che c'è da fare pulizia in casa nostra. No, però. Ovviamente c'è Tu non ti sei d'accordo, Marco? I problemi che Mario ha sollevato, che conosciamo, Marco, che sono drammatici. Non ho parole, perché scusami, perché adesso facciamo una comparazione tra quello che succede lì e quello che succede qui. Io sono un po' preoccupato da quello che dici, con molto rispetto, perché ho capito, a parte che mi sembra un po' fuori luogo adesso citare Berlusconi, il bunga bunga, che tutti sicuramente ci ha fatto discutere per tanto tempo, ma adesso chiedo scusa, come puoi parlare di loro sono barbari però noi siamo idioti? Io preferisco un idiota piuttosto che uno sgozzatore, se permetti. Ma certo, ma quando mai ho difeso quello che sta accadendo? No, ma su questo sei d'accordo. Non mi pare proprio di difendere quello che sta accadendo. No, però mi sembra che stai cercando di contestualizzare. Però, caro Marco, dell'Occidente sono quella roba lì, sono radici di trattative oscure, le conosciamo, chi vende le armi a chi invita chi va a cena con chi frequenta chi. Questo è quanto, per cui invito attraverso la letteratura, cioè faccio mio quello che dice Holbeck, è sicuramente uno scrittore non amato, come non lo sono io nella mia piccola regione. Faccio un invito all'autocritica innanzitutto. Questo non nega il dramma che sta accadendo, ma il dramma che sta accadendo non lo si supera se non si fa autocritica. Non lo si supera se ci si mette sopra una cattedra pontificale. Ho capito, ma intanto cosa fai quando c'è lo sterminio? Tu cosa fai? Teorizzi? Scrivi? Ti sembra una risposta all'altezza dell'umanità? Però Massimiliano, al di su una roba, Tachin fa autocritiche. Facciamo entrambi. Non faccio il politico e soprattutto, insomma... Però hai una coscienza, io me li sento nella coscienza gli yazidi, i curdi, gli sciiti. E di critica verso l'Occidente. È sempre stata così e sono convinto che se non ci fosse questa critica non c'è nessuna possibilità di nuovo cammino, di nuovo umanesimo. Alcuni
inneggiano ad un nuovo umanesimo che prima o poi dovrà arrivare. Di solito il nuovo umanesimo passa sempre attraverso la fine di qualcosa che c'era prima.